Nel cuore ha una fiaba che non scorderò Per la buona notte per giocare un po' La banda del bruco la legge a me Le storie più belle noi leggiamo a te Gatto e topo in società Fiaba dei fratelli Grimm Un gatto aveva fatto conoscenza con un topo E gli aveva tanto vantato il grande amore e l'amicizia che gli portava Tant'è che alla fine il topo ha consentì ad andare ad abitare con lui Avrebbero governato insieme la casa Ma per l'inverno dobbiamo provvedere Altrimenti patiremo la fame Disse il gatto E tu topolino non puoi arrischiarti dappertutto Se no finirai col cadermi in trappola Il buon consiglio fu seguito e comprarono un pentolino distrutto Ma non sapevano dove metterlo Finalmente pensa e ripensa Il gatto disse Non so dove potrebbe essere più al sicuro che in chiesa La miau nessuno osa commettere un furto Lo mettiamo sotto l'alcare e non lo tocchiamo prima di averne bisogno Miau Il pentolino fu messo al sicuro ma il gatto non tardò Ad avere voglia distrutto E disse al topo Miau volevo dirti Topolino che mia cugina mi ha pregato di farle da compare Miau ha partorito un piccolo bianco alle macchie brune E devo tenerlo a miau a battesimo Lasciami uscire oggi e spiega da solo le faccende di casa Va bene Rispose il topo Ma pure se mangi qualcosa di buono Pensa a me Un goccio di quel rosso vino puerperale Lo berrei volentieri anch'io Ma non c'era niente di vero Il gatto non aveva cugine Né l'avevano richiesto come padrino Iuttosto andò dritto in chiesa Si avvicinò quatto quatto al pentolino distrutto Si mise a leccare e lecò via la pellicola di grasso Poi se ne andò a zonzo per i tetti della città Per tutto il resto della giornata Si guardò intorno Si mise steso al sole E continuava a leccarsi i baffi Ogni qualvolta pensava al pentolino Non ritornò a casa che alla sera Ecco di qua Disse il topo Hai di certo passato una giornata allegra Che nome hanno messo al piccolo? Miau Pelle pappata Rispose il gatto tutto d'un fiato Che strano nome Disse il topo È frequente nella vostra famiglia? Che c'è di strano? Rispose il gatto Non è certo Peggio Di rubabriciole Il nome dei tuoi figliocci Tutto finì Ma poco tempo dopo Al gatto tornò la voglia distrutto Così disse al topo Devi farmi Miau Un'altra volta Il piacere Di badare alla casa da solo Mi vogliono di nuovo come padrino E miau Siccome il piccolo stavolta Ha un cerchio bianco Intorno al collo Miau Non posso rifiutare Ancora una volta il topo ha consentì E di nuovo il gatto Corse di soppiatto fino alla chiesa E finì col divorare metà del contenuto del pentolino Miau È proprio vero Nulla è più gustoso di quello che si mangia da Miau Da soli Ed era tutto contento della sua giornata Quando al tramonto rientrò a casa Il topo gli chiese della giornata appena trascorsa e poi Questo piccolo qui come l'avete chiamato? Miau Mezzo pappato Si lasciò scappare il gatto Mezzo pappato? Che razza di nome? Esclamò il topo Sono sicuro che non esiste Nemmeno sul calendario Ben presto al gatto Tornò l'acquolina in bocca E poiché non c'è due senza tre Disse al topo Devo fare di nuovo Miau Il padrino Questa volta il piccolo è tutto nero E ha solo le zampe bianche In tutto il resto del corpo Non ha un solo pelo bianco Questo Miau Capita solo una volta ogni due anni Mi lasci andare? Mi lasci andare? Il gatto risentito E uscì Quel golosone del gatto Che questa volta Non appena il gatto rientrò Gli chiese Che nome avessero dato Al terzo piccino Miau Miau Beh Non ti piacerà di certo Miau Si chiama Tutto pappato Disse il gatto Tutto pappato? Certo che è proprio un nome bizzarro Io non l'ho mai visto scritto Che vorrà mai dire? Ma poiché era stanco Scosse il capo Si acciambellò E si addormentò Da allora Più nessuno Chiese al gatto Di fare da padrino Giunto l'inverno Quando ormai fuori Non si trovava più nulla Il topo si ricordò Della loro provvista distrutto E disse Vieni gatto Andiamo dove abbiamo messo in serbo Il nostro pentolino di grasso Ce la godremo Miau Certo che andiamo Rispose il gatto Aggiungendo tra sé e sé Miau Te la godrai Come a mangiare aria fritta Si misero in cammino E quando arrivarono La pentola era ancora al suo posto Ma completamente vuota Oh Ora capisco Quel che è successo Esclamò il topo Ora mi è tutto chiaro Bell'amico che sei Hai divorato tutto Quando hai fatto da compare Prima Pelle pappata poi Mezzo pappato poi Miau Vuoi tacere? Disse il gatto Ancora Miau Una parola E ti mangio Tutto pappato Tutto pappato Finì di dire in quell'istante Il topo Così il gatto Con un palzo L'afferrò E ne fece un sol boccone Vedi Bambino È così Che va tra un gatto E un topo È così Che va il mondo Nel cuore Ha una fiaba Che non scorderò Per la buona notte Per giocare un po' La banda del bruco La legge a me Le storie più belle Noi leggiamo a te Noi leggiamo a te